I sindaci hanno spiegato quanto è importante l'attenzione per tutto quello che fanno, l'attenzione alla guida per evitare il peggio che molte volte purtroppo dobbiamo andare noi amministratori a raccontare, a dire, a portare la notizia ai genitori, è quello che non vogliamo più fare. Sono saliti in cattedra tutti insieme per la prima volta i sindaci dell'asse della A4 in Veneto Orientale davanti agli studenti del Cerletti di Piavondi Oderzo per sensibilizzare i giovani sulla sicurezza stradale. Una scuola colpita lo scorso ottobre dalla morte in seguito ad un incidente stradale di un suo studente, Davide Lorenzon, e proprio perché tragedie come questa non si ripetano più, i sindaci assieme ad Autostrade Alto Adriatico hanno voluto coinvolgere i ragazzi affinché diventino testimonial di un messaggio chiaro. Per noi sindaci è fondamentale importanza arrivare ai giovani e poter insieme a loro costruire la sicurezza del futuro, quindi non basta solo sistemare le strade e usare appunto le risorse comunali per mettere a posto le nostre strade, ma anche fare squadra con i ragazzi e fare educazione a scuola. L'importanza è sempre ricordare a questi ragazzi che la sicurezza è anche la nostra attenzione alla guida, perché una disattenzione può essere fatale non solo per noi ma anche per gli altri. Un territorio questo attraversato dalla A4 nel tristemente noto tratto maledetto che sente fortemente la questione della sicurezza. Lo sentiamo molto, io sono stata anche parlamentare, ho lottato per sbloccare la terza corsia, è stato un lavoro importante fatto da tutti i sindaci del territorio e finalmente questa cosa è successa e sta andando avanti, il bando in piedi e si procede. Quindi ringrazio della massima collaborazione, però l'importante è trasmettere ai ragazzi il fatto che l'attenzione non va mai dispersa. Come città siamo direttamente interessati anche all'asse viario, naturalmente autostradale. Ricordo solo ieri che ad esempio dopo un incidente, al di là dell'incidente, la strada era intasata di auto, perché quando chiudono l'autostrada tutto il traffico viene dirottato verso San Donà. E noi come amministrazione stiamo facendo nel limite il possibile nella sistemazione delle strade, possiamo fare piste ciclabili e tutto, però come dicevo prima è tutto alla consapevolezza soprattutto dei giovani, ma di tutti, io dicevo prima, del valore della vita. Nell'ultimo semestre gli incidenti sono diminuiti passando da 53 a 38, i lavori per la terza corsia procedono, ma l'intervento sull'infrastruttura non basta. Oltre l'80% degli incidenti che accadono per disattenzione e oggi siamo qui perché vuol dire che il fattore su cui dobbiamo investire è la cultura della sicurezza stradale. Pensate che solo il 5% degli incidenti succedono nella rete autostradale, tutto il resto, il 75% urbani, 20% in quelli extraurbani. Pertanto comunque quel 5% noi, ovviamente il nostro obiettivo è di azzerarlo.